Lo Smilodon, o gatto dai denti a sciabola, spesso chiamato tigre dai denti a sciabola, viveva nella zona della California nel Nord America e in Argentina nel Sud America alla fine del Pleistocene, circa 11.000 anni fa. La tigre dai denti a sciabola aveva le dimensioni dell'attuale leone africano e una coda corta simile a quella della lince rossa. Dotata di spalle e collo muscolosi, si cibava soprattutto di grosse prede dai movimenti lenti nelle quali affondava le sue grosse zanne. Ma un occasionale spuntino, ad esempio un opossum, non era cosa da sdegnare. Ecco, vedi? Questo è l'opposto della gentilezza! Le due enormi zanne della mascella superiore erano seghettate all'interno come un coltello da bistecca, permettendo all'animale di lacerare la pelle e la carne della sua preda. Ma nonostante questa apparenza feroce, questo grosso felino si trasformava in micetto quando veniva a contatto con l'acqua. Acqua! Acqua! Oh! Alcuni paleontologi hanno teorizzato che la tigre dai denti a sciabola fosse un animale molto socievole che viveva e cacciava in branco e che era incline alle spiritosaggini. Se qualcuno chiede, erano in 50 e poi erano serpenti a sonagli.